te hace falta que te quiera. Yo te amo a mi manera, yo lo haré. Basta, mi niña, ya no llores. Olvida los temores y abrázame. Seré tu ángel guardián, tu mejor compañía. Toma fuerte mi mano, te enseñaré a volar. Ya no habrán mal de amores, vendrán tiempos mejores. Levanta ya tu mano, que vinimos a gozar. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. Pa' que llora mamacita, si así no se ve tan bonita. Déjame probar esa boquita y yo le aseguro que de una se le quita. Y vamos donde tú quieras, al fin y al cabo vas a pasarla bien. El destino final es la felicidad, no vas a querer volver. Báilame, báilame, que las penas se van bailando. Siente el ritmo y mueve los pies. Ven conmigo y canta otra vez. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. No hay que sufrir. Buonasera, dal Salone Parrocchiale di Bitti, in collaborazione con Achimus, BCTV trasmette in Mondovisione, il 53esimo con Festival Parrocchiale dei Ragazzi. Vi informiamo che lo spettacolo è idoneo per ragazzi e per adulti tutti. Buonasera. Indietro! Tutta! Sì, la vita è tutto un quiz e noi giochiamo, perché noi non ci arrendiamo fino a quando non vinciamo. Sì, la vita è tutto un quiz e se indovini quante emozioni, perché con te che ci danno i milioni. Aspetta e spera che poi s'avvera, teniamo alta la nostra bandiera, così compatti e sempre lanceremo, per tante cause noi vedrai vinceremo. Aspetta e spera che poi s'avvera, che la lontana non è così nera, siamo tutti quanti felici e contenti, noi siamo un popolo di concorrenti e alla conquista del Prince partiremo, bisogna vincere. Buonasera, buonasera a tutti, un caro saluto dall'associazione Achimus. Quest'anno, come sapete, non potevamo trasmettere, fare il Festival dei Ragazzi parrocchiale in assembramento, quindi ci siamo dovuti reinventare qualcosa, ma grazie alla tecnologia, grazie a BCTV che si è messo subito a nostra disposizione, mandiamo in onda questo festival, lo manderemo in onda via web, quindi tramite i social, quindi collegatevi e vedrete questa novità che è storica, perché dopo 53 anni di palchi, di saloni, cambiamenti vari, quest'anno ci scommettiamo anche con questa novità, ma noi le novità non ci spaventano e quindi proviamo a mandare avanti il festival senza interruzioni, malgrado tutto. Pensate che stamattina mi ha chiamato anche Amadeus, è una novità che non avrei dovuto dirlo, ma voleva capire cosa succedeva a Bitti perché avevano difficoltà anche a Sanremo, non sanno, senza pubblico non sanno che cosa fare. Quindi pensiamo sia collegato, qui ci guarderà e copierà un pochettino quello che facciamo noi, speriamo lo copino migliore chiaramente.
Un caro saluto lo voglio mandare, se permettete, a tutte quelle persone che ci hanno chiamato. Ci sono delle persone che sono in ospedale, ci sono degli anziani nelle case di riposo, non aspettano altro, volevano proprio vedere, erano curiosi di vedere cosa succedeva a Bitti per il carnevale. Speriamo di fargli una buona compagnia, di portargli un momento di serenità, un momento di allegria. Che cosa facciamo stasera? Stasera facciamo cantare i bambini, chiaramente, perché è il loro festival, perché sono loro i protagonisti sempre e comunque dei nostri festival. Li facciamo cantare però in diretta da casa loro, cioè loro hanno cantato a casa loro, sono stati ripresi dai loro genitori e quindi li faremo cantare chiaramente in differita, non in diretta perché non possono stare qui. Non mi dilungo più di tanto, vi dirò solo che dopo i cantanti ci saranno degli sketch, ci saranno degli ospiti, come al solito il cliché nostro è sempre quello lì. Speriamo di divertirci e di divertirvi pure voi tutti quanti insieme. Non mi resta altro per il momento che lasciare la parola al padrone di casa, che ci ospita sempre gentilissimo, sempre gentilmente, che è il padrone di casa del salone parrocchiale, non può essere che il parroco. Quindi cedo la parola per un saluto a Don Totoni. Buonasera, un cordiale saluto a tutti, agli amici che siete qui nel salone parrocchiale, ma in modo particolare a voi che ci seguite da casa. A voi bambini è in qualche modo la vostra festa. Gli anni scorsi per 53 anni l'avete animata di persona, di presenza. Quest'anno non si può, ma attraverso i social è possibile in qualche modo stare vicino, sentirci, esprimere, manifestare l'amicizia, testimoniare insieme la gioia che sempre vi caratterizza, mostrare quell'entusiasmo nel canto che è unico in voi. Con voi saluto i vostri genitori che sempre, ecco, tanto vi amano e collaborano con voi nelle iniziative che volta per volta vi vengono proposte. Saluto i giovani, saluto gli adulti, in modo particolare è stato già fatto, saluto le persone che non possono uscire di casa perché anziane, perché ammalate. Ecco, auguro che sia un pomeriggio, una serata di gioia e di festa. Ringrazio gli amici di Achimus per l'iniziativa. Buon carnevale, buon festival dei ragazzi a tutti. Bene, grazie a Don Totoni, sempre gentilissimo, sempre presente nei nostri appuntamenti. Adesso chiaramente, lo sapete che non faccio mai niente da solo, ma c'è un sacco di collaboratori intorno a me, ma soprattutto ho sempre al mio fianco le mie care, bellissime e preparatissime vallette, Tiziella e Marziana. Buonasera a tutti, buonasera. Buonasera a tutti. Buonasera, che belle, vedete il rosso oggi, come mai? Valentino, rosso Valentino. Ah, ecco qua, perché oggi è San Valentino. E a San Valentino ogni mostro è vino. Esatto. Così infatti mi sembra proprio il colore di un rosso, di una binaccia, quella... Tendente, sì. Benissimo. Io so che le nostre vallette prima di iniziare vorrebbero fare un momentino per ricordare qualcuno. Io le lascio da sole, così presenteranno loro. Noi non vamos a scratteare. Accomodamos. Eccole qua. A voi le nostre care vallette. Grazie. Allora, buonasera a tutti nuovamente. Inutile dirvi l'emozione che noi abbiamo perché insomma abbiamo iniziato per gioco dal salone parrocchiale tantissimi anni fa ed esibirci al salone parrocchiale andava bene perché eravamo al salone, eravamo in casa. Poi ci siamo spostati al cinema Ariston ed era un po' più complicato, più impegnativo. Sì. E adesso siamo arrivati alla televisione in diretta, quindi se sbagliamo qualcosa Mondovisione ci perdonerete.
Quindi iniziamo con un piccolo ricordo di una cara amica che è venuta a mancare recentemente, Teresa Monni. Teresa amava tantissimo il carnevale e partecipava attivamente alle manifestazioni sia paesane che a quelle organizzate da noi dall'associazione Achimus. Adesso noi la vogliamo ricordare proponendovi in un filmato di una scenetta di anni fa, forse del 2016, fatta proprio a Salone Parrocchiale, dal titolo Separada e no Signora. Oh bisogna, una cosa che non, sai che cosa va compreso? Io non ho compreso tutto, ma sta bene, mi crediamo finalmente a vista, però mi sto pensando, si chiede che va tema da su papà e sa mamma, svolgiamo una schimente tutti la fotografia, non sia che non vogliano dare qualche presente, bene, questa parola strana che hanno nato, bosone, non si è qualche bussone dei navi. Fatto parlare, ciao, che deve fare? Ascolta, bisogna tirare una cosa. Ma ora deve tornare all'ora un comando. Abbinamos i cori di sade e di dire che a Toledo e a Preziosa abbiamo tutta cosa. E noi, questi abbiamo compreso vetta. Chissà chi si risolva questo problema. E canna tirare, diretto Santiago Espresso. Anna Mauretti, anche loro battute. Poi, Tigri che si scrive, Cannoeni e comandante da finire il conto, posaremo in nome come nei cattivi. Ci scusiamo per la qualità del sonoro, ma non avevamo la tecnologia che abbiamo oggi. Ciao Teresa, ti ricorderemo sempre col tuo dolce sorriso e i colori sgargianti dei tuoi abiti e delle tue parrucche. Un bacio ovunque tu sia. Ciao Terry, come avete visto nel filmato si sentono le voci gioiose dei bambini che quest'anno mancano purtroppo, ma comunque ci hanno donato ugualmente la loro presenza grazie ai filmati inviati dai loro genitori. Qualcuno non è riuscito a filmare, qualcuno ci ha detto io dice mia figlia canta sempre, suona sempre, volentieri vi mando il filmato. Non ci sono riusciti, proprio al momento opportuno che lo devono fare non lo fanno. Comunque adesso dai, iniziamo direttamente a farveli sentire con il primo bambino. Allora, il primo bambino che canta, Giovanni Castelli, che canta Hanno ucciso l'uomo ragno. Solita notte da lupi del Bronx, locali sotto d'un bluster di Stones, lo schiridi al balcone del bar, piedi di whisky margida, tutta ad un tratto la porta fa sbam, il concentra di corsa una novità, dritta sicuro, sì. Che i cannoni hanno fatto bene, hanno ucciso il ragno, chi sia stato non si sa, forse quelli del malo, forse la pubblicità. Hanno ucciso il ragno, non si sa neanche perché, ha fatto qualche sgarbo, l'industria di caffè. Alla centrale della polizia il commissario dice che volete che sia, quel che è successo non ci fermerà, ma la crimine non vincerà. Brava Bravissimo Giovanni! Tutto il nonno! Non c'è l'applauso, lo facciamo noi. Lo facciamo noi. Allora, i filmati vi informo che sono stati, li stiamo mandando proprio in ordine di come ce li hanno mandati i genitori, ovviamente, così non ci sono problemi. La seconda bambina che canta è Anna Maria Carzedda, ci fa sentire 44 gatti.
in una cantina, in un palazzone, tutti i gattini senza padrone organizzarono una riunione per precisare la situazione. 44 gatti per il secolo sti due, moriranno combattuti per il secolo sti due. Mandarina per il secolo sti due, le corte corcina secolo sti due, sti due, per due. Bravissima! Brava Anna Maria! E adesso è il turno di Giuseppina Sanna. Canta Cocco e Drilli. Bravissima Giuppi! Brava Giusy! E adesso facciamo lavorare il bravo presentatore. A te la linea, Giancarlo. Grazie Marcella, grazie Tiziana. Adesso andiamo a raccontarvi il proseguo di una storia nata in questo palco. Adesso non mi ricordo se eravamo già all'Ariston, una storia di una signorina che era andata dal collocatore Chiricanne, lavoro, Chiricanne, qualche cosa. Adesso, siccome l'aveva rimandata a tempi migliori, vediamo se adesso il bravo collocatore è riuscito a procurargli qualcosa. Vediamo questo sketch su collocatore. Permesso. Avanti. Si può, te? Sì, prego. Buongiorno, signor collocamento. Collocatore, prego. Batti scritto, ufficio collocamento. Vabbè, lasciamo perdere. Cosa le serve? Maschera con nota, questa? Dite so Chircanne. In mente l'azze, che so già ennita, de carrasecare. So aspettare galo con una risposta che isanima. Chi don si sonata a campanello, mi s'allegra su coro. Don si via, si scala a bolo, ecco. E invece nuda. E come so ennita de persone, hanno di mannare. Ma t'hanno impegnato bossezzi di quel documento o dimenticato bonesezzi? Mi ricordo, ma facciamo così. Andiamo in sardo che non scomprendimo il menso. Menso. I te grite in caserma, sono carabinieri, sono tutto coiuato.
tutto cogliuato. Sono cogliuato sul vacchiano che lo hanno trasferito tutto canto. So. Come sono mannanne tutto carabinieri, che può fare? Fortunedda, carabineras, anche chi sono, io so che cane marito. Mi dispiace, non posso aiutare. Noi che può fare? Ascoltate, e chi in esercito, abbi potitese? Quando so sordato, so chi ne spalanneluttus a die alluvione, chi chiami lo sappa pompiato orvene, magari chi sa mascareda come tenara bustiano, ini unu mensur de satteru, e poi cannan ha cantato demonio al forza Paris, su Pilurizzu. Uno dei cusso non me lo potete scherzare. Ma cari cusse che sono coce all'estero, mi che si ponia sempre risintratta, questa savia oraia. Da una dia sono movito, poi cusso in chircatua sono. E poi torniamo, tutto continentale. Quindi? T'hanno già bappisetto. Non ti posso aiutare, non ti posso aiutare. Aspettate. E quando pastore amico ostu, come chi su preiede sul latte sta aumentato, galo beste. Volattu! Isarvamento, i pistata già gattia come? Ma è tas compreso. No, per noi in cui senso no. E schicu sull'appo sistemato, che non apparente mea. Però forza, tu e che sei dormita, che hanno in suo momento, che hanno ti laponato ieri, hanno passato, non ti annaia bene. Come? T'arranza. Sempre in tarda arrivo, o come l'hai sortata? Mi dispiace, io non ti posso che nuda. Ascoltate, Gallo. una terra di manna. E voi, sì, in questo tempo di pandemia, capi inteso, che coppia che si sono scoppiata, sa? Voi, sì, che muzzare ostra, avete punto sì, casi non ho già gli schittermi. Ascu, pedina che non si satra, vai tinche proprio che non si è menso su, casi no ti mento su sosso, prima che fissar me allo schimento nella mia. Vai. Calmino solo una dimanna. Vai. Ascoltate, comunque voi si chiete a me lo cercare, qualcuno, che tanto che torro. Ascolta, anche una cosa, dato che abbiamo Orbisi TV, perché non ti manda a Bussianeddu, non sia chi vi potatisse, magari ti porta un toccamento pure. Vai. Tan bene, ne si sposa affidabile dei voi. Adiosu. Vai e dimandalo, vai. Ciao, addio. Bene, bellissima questa scenetta del suo collocatore. Speriamo che la signorina trovi collocamento da qualche parte. Adesso è il momento dei nostri graditissimi ospiti. Avevo preannunciato che negli anni scorsi chi animava i nostri spettacoli era la Probanias Band, che chiaramente quest'anno per motivi di assembramento non può essere presente con noi. I bambini sono stati preparati a casa loro, però bisogna riconoscere comunque il lavoro che hanno fatto negli anni scorsi, perché preparare i bambini, come sanno quest'anno i genitori, non è una cosa semplice né facile. Però una parte della Probanias Band li abbiamo ospiti questa sera. Sono con noi Pachito, Massimiliano e Bachisio Piras, che non manca mai nei nostri appuntamenti. E siccome siamo a San Valentino, ci canteranno due canzoni. Io penso che canterà due canzoni d'amore, una in italiano, Rose rosse, e una in sardo. Una canzone di eccellenza, non posso riposare. Bene, la mini Probanias Band in diretta. Rose rosse per te ho comprato stasera e il tuo cuore lo sa cosa voglio da te. D'amore non si muore, ma non mi so spiegare perché muoio per te. Da quando ti ho lasciato sarà perché ho sbagliato, ma io vivo di te. Ormai non c'è più strada che non mi porti indietro, amore, sai perché? Nel cuore del mio cuore non ho altro che te. Forse in amore le rose non si usano più, ma questi fiori sapranno
vacanza stasera ho comprato rose rosse per te. La strada dei ricordi è sempre la più lunga, amore, sai perché? Nel cuore del mio cuore non ho altro che te. Forse in amore le rose non si usano più, ma questi fiori sapranno parlarti di me. Rose rosse per te ho comprato stasera e il tuo cuore lo sa cosa voglio da te. Non potrò riposare, amore, coro, pensene a tieso donzimamentu, noi stesi in tristura, pena e oro, e in dispiacere o pensamento, t'assicuro che a tie solo bramo, catamo vorrete t'amo, t'assicuro che a tie solo bramo, catamo vorrete t'amo, amore mio prenna di stimare, s'affetto mio a tie sono eredato, saere tu sa sala sa volare, li porta sa sora i povalau, robennenne si prodi salutare, a te una cosa nuova avvisare, t'assicuro che a tie sono bramo, catamo vorrete t'amo, t'amo. Bene, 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 anzi benissimo. Scusate, mi viene da ridere, ma siamo a carnevale. Nella diretta succede anche questo, che ci scappa da ridere. E vi scapperà da ridere fra un po', pensiamo, perché adesso manderemo in onda uno sketch che voi ricorderete benissimo, perché vi hanno fatto concorrenza queste tre belle signorine che erano venute a trovarci qualche anno fa, si sono esibite per noi, hanno fatto vergognare un pochettino tutte le belle donne che c'erano in sala. Erano venute a trovarci circa 3-4 anni fa, forse anche qualcosa in più, e hanno sconvolto un pochettino il palco dell'Ariston. Era il 2016. Il 2016? Proprio il giorno di San Valentino. Ecco Sì, qua, la memoria bene. storica Sì, delle sì. mie bravissime vallette. 2016 sono venute a trovarci e sono esibite per noi le sorelle Bandiere. Allora, Lucia,
Bravissima. Bravissima. Oh, Marce, meno male che la sana rimunita, sa. Se no, vai a stravagliare in occhi. Concorrenza. Concorrenza. Che a noi. No, no, no. Sì, vai, sì. vai. Va bene, continuiamo con i bambini. Sono 4 ragazzine che poi si presenteranno anche da sole. Maria Giovanna Carzedda, Francesca Pintus Ena, Francesca Pintus Carzedda, che cantano Quel mazzolin di fiori. Buonasera a tutti, io sono Antonia Francesca Maria Pintus Carzedda. Io sono Francesca Pintus Ena. Io sono Maria Giovanna Carzedda e insieme canteremo Un mazzolin di fiori. Mazzolin di fiori che viene dalla montagna, quel mazzolin di fiori che viene dalla montagna, quel mazzolin di fiori che viene dalla montagna e va là perché non si bagna, che lo voglio regalare. Lo voglio regalare perché è un bel mazzetto. Lo voglio regalare perché è un bel mazzetto. Lo voglio regalare perché è un bel mazzetto. Voglio darlo al mio amoretto. Questa sera quando viene. Stasera quando viene sarà una brutta sera. Stasera quando viene sarà una brutta sera. Stasera quando viene sarà una brutta sera. Ma perché sta tanto sera? Non è venuto a me. Non è venuto a me, è andata alla rosina. Non è venuto a me, è andata alla rosina. Non è venuto a me, è andata alla rosina. Ma perché sono poverina? Mi fa prendere sospirare. La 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 la, la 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 la, la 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 la, Bravissime, brave. Cantanti ballerine, queste promettono bene, eh? Future presentatrici, mi sa, Future, prenotate. E adesso è il turno di Maria Caterina Contu che canta Lady. Sei così bambina ed io così maturo che non può funzionare, ma c'ho bisogno d'amore ed è così bello, mi fai tornare bimbo come quando mamma mi dava il bacino prima di andare a letto. E non è detto, siamo inutili al buio, senza visore notturno, non ho paura di nulla, ma Cupido mi aspetta per farmi uno scherzo di me, lanciarmi una freccia sul petto. E sarai per sempre la mia Lady, la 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 la, perché entri in punta di piedi, la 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 la, nella mia vita irregolare come le rockstar, girando la città ma luci spente capirò che sei la mia Lady, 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 Lady. Non ti piacerà un altro, ma che fine ha fatto? O te che sono bello ma non così tanto, cosa stai cercando su quel piedistallo? O te che sono alta e che ti tratto bene, o una proposta se chi da farti, cresciamo insieme, dammi il tuo cuore baby, farò di te una donna, baciami sulla bocca con il rossetto rosa, per la tua prima volta siamo la coppia perfetta, Cupido la lanci sta freccia, che sono qui che ti aspetto. E sarai per sempre la mia Lady, la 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 la, perché entri in punta di piedi, la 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 la, nella mia vita irregolare come le rockstar, girando la città ma luci spente capirò che sei la mia Lady, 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 Lady. Sei così bambina e lo son pure io, Cupido ha lanciato sta freccia. E sarai per sempre la mia Lady, la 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 la, perché entri in punta di piedi, la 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 la,
che sei la mia Lady, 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 Lady. Bravissima Maria Caterina, Brava brava. Maria Caterina. E adesso altri maschietti. Vito Maria Ciccolini, Michele e Leonardo Carzedda, Gianfranco Carzedda ci fanno ascoltare Me contro te. Io sono Michele Carzedda e ho 7 anni. Io sono Vito Maria Ciccolini e ho 7 anni. Io sono Gianfranco Carzedda e ho 6 anni. Io sono Leonardo Carzedda Faria e ho 4 anni. Oggi vi canteremo Me contro te insieme. Non ti serve una croce, se non superiamo il problema, a osservare lo stanno, a non mi non so, non si può, se si va a e avrai bisogno, quando non aspetti un secondo, e non riesci a piedi tutto il mondo, e quando non ti servono parole, allora prendi per mano, ci torniamo via, tanti mondi posso pensare come la mia, anche nella cattiva sorte, sei ancora compagnia. Prendi per mano, che la polizia più veloce, ma insieme si va più lontano, ma insieme si va più lontano, devo trovare il spazio, a quello che prendiamo, davanti a tutti, quello che fanno, che lo so, Bravissimi, bel gruppetto di bambini. E adesso regia, linea Giancarlo. Grazie gentilissime vallette, intanto bravissime come sempre. Voglio solo ricordare una cosa, che alla fine delle 2 serate, col televoto, perché Visti TV con i suoi potenti mezzi riesce a fare anche questo, col televoto premieremo il miglior video, che voi deciderete qual è il migliore, quindi votate, chiaramente votate senza assembramenti, quindi non schiacciate 100 volte la stessa persona che vuole votare, perché se fate cagnara decideremo noi il miglior video, d'accordo? E adesso vediamo una storia, cosa può succedere a chi non è successo di ordinare qualcosa da internet pensando di fare un affare e poi questo affare proprio un buon affare non è. A volte si fa un affare, a volte si prende qualche fregatura, quindi stiamo attenti quando si compra online. Adesso vedete un pochettino cosa può succedere. Andiamo avanti con questo sketch, il robotino. Buonasera. Ehi, ciao.
raccanu che mi cavauto in cue. Solo cussu biccheriata. Pare tu un botto. Ah, il botto. È botto che non sembra. Questo è tu un robotto. Ah, la possa parte in internet a preio barato puro, ma questo è un fenomeno. Questo, adesso te anche, ti l'ho pagato come per San Valentino. Adesso te anche questo. Anche tutto in domo, anche te lavati in terra, puliti in tutto, poi la lavatrice, istennete, pranzata, coccata a mannicare. Solo. Oh, anche te, solo. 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 E basta, anche tutto il faina adesso domo, anche me, che ne pretende metta. E poi, la cosa più bella di questa leschi di teste, per il curso la può comprare, meno che sia verità, che esco bene sarfaula, sa. Io, dai. Aspetta che il programma... Oh, eccolo qui, applicazione, scoprire bugie. Allora, per esempio, tu eri, sì, dopo la scuola, dove sei andato? A giocare a pallone. Dove sei andato? A Domo De Marco. A Domo De Marco. E in Domo De Marco ti si fa che? A Baitanne video, so. E i tuoi video? I tuoi video so? Video so de... Signorina, sa? Ah, di signorina, video di signorina. Il birgonzito. Io non riesco a commentare il fatto voi. Io accettate tu, non riesco manche te, sa signorina. Ti sei pretendente, è figlio tuo. Sacca. Sì. Vai, che è una sabuttecca, te che. E adesso di nuovo gli ospiti, Pachito e Massimiliano, ci faranno ascoltare due canzoni. Uno è Domus de Pedra. E l'altra è Rimmel. Soy de Francisca, Rosel Gendre, su que buta la visca, sties gente, Josep dia guerra, la piscina, su petto già ferra, a vento della sia. Brinca essa ballerina, sospesi sera, che una carina, suonto di zera e balla che Franzischetta, Giuseppe spanta, i saeste una piseda, e i suoi sono tanta. Sa luna con hoyo de plata, onda, somos de pedra. Azzara, cara vida, todos os pintores, causas pingas no vida, líquidos piores. Azzara, son rebella, son más soldados.
qualcosa rimane tra le pagine chiare e le pagine scure, e cancella il tuo nome dalla mia facciata e confondi i miei alibi e le tue ragioni, i miei alibi e le tue ragioni. Chi mi ha fatto le carte mi ha chiamato vincente, ma uno zingaro è un trucco, e un futuro invadente. Fossi stato ancora più giovane, l'avrei distrutto con la fantasia, l'avrei stracciato con la fantasia. Ora le tue labbra puoi spedirle a un indirizzo nuovo, la mia faccia sovrapporla a quella di chissà chi altro. Oh, ancora i tuoi 4 assi, bada bene, di un colore solo, li puoi nascondere o giocare con chi vuoi, o farli rimanere buoni amici come noi. Santa voglia di vivere e dolce venere di rime, come quando fuori pioveva e tu mi domandavi se per caso avevo ancora quella foto dove tu sorridevi e non parlavi. Ed il vento passava sul tuo collo di pelliccia e sulla tua persona, e quando io senza capire ho detto sì, ho detto è tutto quel che hai di me, ho detto è tutto quel che ho di te. Ora le tue labbra puoi spedirle a un indirizzo nuovo, la mia faccia sovrapporla a quella di chissà chi altro. Oh, ancora i tuoi 4 assi, bada bene, di un colore solo, li puoi nascondere o giocare con chi vuoi, o farli rimanere buoni amici come noi. Grazie alla Propania Band. Grazie a Massimiliano, grazie a Pacchito. E grazie a chi anche non è potuto venire per via dell'assemblamento. Esatto. Grazie a tutti. Allora, continuiamo. Adesso proponiamo un filmato degli anni passati. Abbiamo fatto una selezione. Chi ci ha visto ricorderà che comunque avevamo sempre ospiti particolari, anche di alto livello, come avete visto prima le sorelle Bandiera. Adesso invece siamo andati proprio un livello altissimo. Siamo andati addirittura a Mosca, al Bolshoi, grande teatro del balletto. E adesso cosa ci fanno vedere, Tizia? Il balletto intitolato La morte del cigno nero. Buona visione! Vi presentiamo La morte del cigno!
Bellissimo, bellissimo anche questo balletto, ve lo ricordate? Simpaticissimo, caspita, tu su Ciglionieddu. Ehi, dammi l'anche da tu veni spillito, dai. Dai, Dai, bapo godito. E va bene, potete sculivitare tranquillamente, Fatto. senza ammortizzatori. Bene, noi siamo giunti alle battute finali.
Mi auguro e ci auguriamo tutti quanti che il tutto sia stato di vostro gradimento. Abbiamo fatto il possibile con i nostri piccoli ma potenti mezzi. Certo. BCTV, grazie agli sponsor, si è attrezzato, ha comprato un sacco di attrezzatura nuova e soprattutto con l'aiuto di Salvatore Bella che ha curato la parte tecnica. Un applauso meritatissimo. Speriamo sia andato tutto bene, che a casa vostra siano arrivate bene le immagini e soprattutto bene l'audio. Noi non ci dilunghiamo tanto perché vi daremo appuntamento a martedì prossimo, se vi fa piacere chiaramente collegarvi di nuovo con BCTV e seguirci nuovamente. Marcella, chi dobbiamo salutare? Dobbiamo salutare tutte le persone che ci hanno ascoltato, grazie dei commenti che sono arrivati, più o meno qualche cosa abbiamo saputo, sì. Cuoricini grandi e piccoli e tante belle cose. Comunque speriamo di avervi tenuto compagnia per un'oretta, che vi siete dimenticate dei vostri problemi, della vita quotidiana, insomma che vi abbiamo strappato anche un sorriso. Non dimentichiamoci di ringraziare Bustiani Edu Composto, che grazie a lui di VCTV è stato possibile fare tutto questo, altrimenti proprio Sanremo. Non parliamo, attenzione che il prossimo sabato, su Oggi, verrà fuori il budget che ha preso Bustiano, che ha preso VCTV, il gossip ormai si è già mosso. Inari non si è arrestato. A noi no, tutto qui si è capitato. È così. VCTV sta facendo soldi a palate, si incata deve revocare, caricate la prestichetta da scarpa. Ma, come dice Bustiano, andiamo avanti. Ok? Certo. Grazie ancora a tutti quanti voi. Chiudiamo adesso con il balletto che ha chiuso una delle serate all'Ariston di qualche anno fa, il Can Can, e poi per farvi vedere com'era il salone parrocchiale nel 2015, come abbiamo chiuso il festival nel 2015. Guardate quanta gente c'era al salone parrocchiale quella sera. Manderemo uno spezzone della finale proprio di martedì grasso, insomma, che l'hanno portata a ballo sardo e a Binunietto. Bene, grazie a tutti, ci vediamo martedì se vi fa piacere. Ciao a tutti. Arrivederci a tutti. Grazie Arrivederci. A tutti. Arrivederci.